Tratto dal libro I tre ciucci recita l'autore Pinuccio Giuzio L'ora passata ha suonato il mare, che dignare, non sapia com'era e come poteva mai succedere che si è agliacciata con la mano bagnata, ha pure l'autore che era vera, lo dottore, per esagrire, piglia la mano all'autore, ingornata, ma il mare che era inguinato, travaglione, leva la vetra sotto Taglietta l'umuzione